Bentornati amici di Pod Vibration e benvenuti in un nuovo video. Siamo nel secondo episodio della serie Sport, emozioni e metodi per migliorarsi in collaborazione con Robin Van Linden e Manuela Olistica. In questa puntata parleremo dello stress, una delle emozioni più vissute e diffuse di questi tempi, soprattutto nello sport. Se ancora non lo fai, ricordati che è molto importante che tu segua il canale, metta like al video e accenda la campanella in modo tale da essere notificato per ogni nuovo video. Ed ora sigla e affrontiamo lo stress. Live if you wanna live. Rastaman vibration, yeah. Positive vibration. Oltre alla paura, quando si fa una gara, una competizione, c'è di mezzo lo stress. Lo stress sicuramente è una parola che è sorella dello sport e soprattutto della competizione, della gara. Tu vivi la gara stressato quando senti lo stress? Sì, l'ho sentito stressato, proprio perché alla fine, nel caso del windsurf, ne hai 7 minuti per fare tutto quello che hai imparato, nel mio caso da 10 anni. Ok, quindi 10 anni e hai 7 minuti, che si chiama HIIT, l'ho imparato. Esatto. Adesso l'ho imparato anch'io. Nel mio caso lo stress è cominciato da prima, dal momento che ho fatto la registrazione dal World Cup. Ok, quindi nel momento della registrazione del campionato è salito lo stress. Sì, che è più o meno stato una settimana prima. Lì sono cominciato a pensare come strutturare il mio campionato, che obiettivi avevo. Ok. Lì è cominciato lo stress, a dire cosa è realista per fare in questa gara, e magari dove posso trovare il limite. Chiaro, ho capito. Quindi è stato più uno stress di creazione della gara, giusto? Sì. Ok, ma durante la gara eri stressato o no? Durante la gara anche, Ok. più prima, nel momento che sai che devi cominciare il hit, più o meno ti rilassi, perché alla fine sei dentro del tuo elemento. Ok. Lo chiamo, che per me è l'acqua, e il windsurf c'ho in mano la vela, che la conosco bene e so che quello è il momento dove io sono 100% concentrato, e lì lo stress diventa più divertimento. Ok, perfetto. Quindi come possiamo aiutare gli atleti ad affrontare lo stress? E parlaci magari un po' dello stress, che è un qualcosa di ampio. Interessante quello che ha detto Robin, perché Robin ha gestito lo stress, che io ricordo, ho già parlato dello stress in precedenti puntate, che noi abbiamo, lo stress è un nostro strumento di vittoria, fin tanto che rimane stress, è un stress buono, quello di cui ha parlato Robin. Lui ha gestito lo stress viene viene alimentato dall'adrenalina, noradrenalina e cortisolo, e serve proprio per le prestazioni, per gli esami, prestazioni sportive, dove noi dobbiamo dare il massimo, e quindi abbiamo bisogno di questa botta di adrenalina. Robin ha gestito molto bene, perché l'ha usato per la pianificazione, per il calcolo, quindi è rimasto lucido mentalmente. Talvolta può succedere una cosa: lo stress lascia aperte delle porticine al dubbio di se stessi e al pensiero negativo, per cui fosse successo che, cosa che non è successa in questo caso, nella pianificazione entrava il dubbio: ma ce la potrò fare, ma cosa ho fatto, cosa non ho fatto. Ecco, lì bisogna fare molta attenzione. In questo caso, per riuscire a gestirlo, bisogna osservare il proprio dialogo interiore, perché se nella porticina si infila il dubbio di noi stessi, allora noi dobbiamo fermarci, respirare, quello che dico sempre, perché la respirazione porta a noi stessi, dire: bene, se sono arrivato fino a qua, posso arrivare anche fino là. 10 anni fa non pensavo che oggi sarei arrivato qua, e se mi fossi lasciato dominare dai dubbi, qua non ci sarei. Pertanto, se io oggi sono qua, sono capace di arrivare là e oltre. Quindi la gestione dello stress, come ci ha detto Robin, è perfetta. Lo stress con tutta l'adrenalina serve per la pianificazione, e addirittura ve ne dico un'altra: è possibile, magari ti sarai accorto che dormivi molto meno, ma eri molto meno stanco. Sì, anche se dormivo poco, perché anche stavo studiando, ero appena quasi finito l'università,
io mi svegliavo e potevo fare quello che fosse, perché avevo questa adrenalina di fare cose. Esatto. Poi Robin ha detto appunto durante la gara sono entrato nel mio elemento. Cosa ha fatto? Ha raccolto tutto in se stesso, tutte le sue capacità, e tutta questa adrenalina l'ha fatta scorrere in un'unica direzione. Concentrato su di me, nel mio elemento, io vado. E quindi questo Robin ha gestito lo stress alla perfezione, nulla da dire. Bravissimo Robin, Grazie. bravo, Beh, non per effettivamente. niente, voglio dire, ha fatto i mondiali di Esatto, windsurf, effettivamente. altrimenti sarebbe nella pozzanghera. Esatto. Comunque per chi vuole arrivare e magari è alle prime armi e trova i primi stress, non so se hai qualche tecnica. Vabbè, la respirazione abbiamo capito. Sì, più che altro è un atteggiamento mentale. La Ok. miglior tecnica è l'atteggiamento mentale, è quello di sapere, anche se a volte siamo poco convinti, però io lo dico sempre, noi abbiamo delle risorse straordinarie, noi possiamo tutto, ok? Dobbiamo solo fare molta attenzione al nostro dialogo interiore, a quelle vocine sabotatrici che ci possono mettere ma sarò abbastanza bravo, sì lo sono, che non è presunzione. Qualcuno confonde, ma sei presuntuoso. No, la presunzione è dire io sono meglio, io posso fare tutto, bla bla bla, concedetemi, da sborone. Un'altra cosa è dire io posso tutto, quindi se non ci riesco posso imparare, posso Esatto. fare, cioè questo è l'atteggiamento giusto, l'atteggiamento mentale, è proprio una tecnica. Tu dici tecnica, io dico proprio un atteggiamento, Ok. un atteggiamento di dire io se voglio arrivare là non so ancora come, ma io là ci arrivo. Grazie per essere arrivato fin qui. Facci sapere qui sotto nei commenti se utilizzerai i metodi che ci ha insegnato la Manu, e se lo hai già fatto facci sapere se hanno funzionato. Ti ricordo di seguire i profili social di Robin Van Linden e Emanuela Olistica, che trovi qui sotto in descrizione. Non dimenticarti ovviamente di seguire il nostro canale, mettere like al video e accendere la campanella, e non dimenticarti anche di seguirci su Instagram sempre come Positive Vibration FTV. Se ancora non hai visto il primo episodio te lo lascio qui sopra. Ci vediamo nel terzo episodio dove parleremo della critica personale. Ciao e bella lì!